fatto un doppio misto, secondo me. Sì. Un doppio femminile. Sembra un po' la Navratilova, questa qua. Molto meglio, adesso io ho amato molto la Navratilova. Chissà come mai. Non c'è paragone però. Ma lei l'ha data come tennista o Come tennista? lesbica? Ah, ecco, perfetto. Bene, però ecco, tornando un attimo alla giornalista che ha scritto con lei il libro, dicevamo che è stata testimone di nozze. Sì. Ma la signora Meli sapeva che lei era già stata sposata con un uomo? Certo, come sapeva tutto della mia vita. Perché lei non si è fatta mancare niente, signora Io Paola. niente, come diceva Sachello, diceva un mio fidanzato, Sì. dice tu non ti sei fatta mancare niente nella vita, lo diceva un mio fidanzato. Cioè lei è stata sposata con Massimo Sì, per cercare quella che si dice della normalità. sì, certo. Della normalità. E Massimo come l'ha presa poi? Beh, non l'ha presa benissimo. Non l'ha presa Che benissimo. non ha stappato champagne quando io gli ho detto che lo lasciamo perché amavo le donne, no, direi di no, però ha retto botta che non è facile per gli uomini, ma lo capisco io. Ecco, lei nella prima pagina del libro dice che se avesse potuto scegliere Sì. non avrebbe fatto la scelta di essere una lesbica. Sì, E perché questo? Perché finalmente ho voluto spiegare in un libro con uno scritto che l'omosessualità non è una scelta, non si sceglie l'omosessualità come non si sceglie l'eterosessualità, è soltanto il desiderio che ci muove, qualcosa di profondo nella vita di ciascuno di noi, e non è che io mi alzo la mattina e scelgo Chiambretti e poi la mattina dopo scelgo Riccarda, scelgo sempre Riccarda, diciamo, Chiambretti mai. Ma no, Grazie. ma no, ma mica perché E dire che appunto, sono operato. cioè, e quindi ho voluto spiegare che siccome noi donne, in un modo anche io e Maria Teresa abbiamo voluto spiegare anche in un modo provocatorio, anche poetico, che l'amore non si sceglie, cioè il desiderio non si sceglie, che io se avessi potuto scegliere, siccome le donne, noi donne siamo più complicate, sicuramente non avrei scelto le donne, ma era per spiegare appunto finalmente che l'omosessualità non è una scelta. Lei ha avuto anche il coraggio, perché di questo dobbiamo parlare, nel 2001 di fare coming out, no? Come fa tutti i giorni Cecchi Paone, perché tutti i giorni Cecchi Paone ci ricorda che è omosessuale, che è gay, come dice Cassano e Frocio, perché ce lo deve ricordare tutti i Cassano, giorni? poveraccio, pensava di parlare in italiano, sia chiaro, voi che siete qui a Padova, Sì. cioè Cassano, poverino, siccome io sono eletta in Puglia e quindi so qual è il linguaggio, è ricchione si dice, e quello Cassano ha detto Frocio sarà in italiano, quindi ha pensato che Frocio era italiano, quello Cassano. Ecco, ma questa è una domanda personale di comunicazione. Il fatto che Cecchi Paone ogni volta, non so, c'è il Festa di Sanremo, dice mi sono fatto il presentatore, tanto per dire. Poi, Che non era lei. Che non ero io. C'è il Giro d'Italia, mi sono fatto due ciclisti, avanti così. C'è la corrida e il toro. Insomma, praticamente si fa chiunque partecipi a una manifestazione che abbia un Importante, risalto. proprio. Ecco, a noi gay, no? Perché ormai io faccio parte di questa famiglia. Ci fa piacere, serve a sensibilizzare o è un boomerang? Beh, detto così, naturalmente Io la dico a modo mio, ma è ne vado un avanti. boomerang. È un boomerang. No, ma certo che non è che io la mattina vado in giro dicendo, vabbè, io poi sono un esempio che funziona poco, perché essendo l'unica omosessuale dichiarata del Parlamento la gente lo sa già. Ma non è che io vado alla panettiera sotto la piacere signora, sono lesbica, non è che ce l'ho scritto. Ma lui invece insiste. Ognuno ha i suoi metodi, non lo Adesso so. lo hanno Perché beccato. irritano, mi rendo conto. Sì, a me come gay dà fastidio che venga dichiarato in forma così strumentale. Sì, sì. Uno lo può anche dire, ma non in quella forma. Tra l'altro l'hanno beccato proprio su un giornale, lo leggevo stamattina, che succhiava l'alluce al nuovo compagno. Anche questa non è un'immagine proprio bellissima, dice che Paone. Ma è il massimo Lei parlava di politici omosessuali. Nel libro lei sostiene, e siamo d'accordo, anzi forse la percentuale è pure bassa, che a Montecitorio l'8% dei rappresentanti della Repubblica Italiana sono gay. Sì, questo guardi, questo è l'unico posto in Italia dove diciamo, la percentuale è altissima. Sì, qui ma, sì. Ecco, ma lì sono
Ma in tutti i posti, nella televisione, sì. nel calcio, piuttosto sì. che nell'università, dovunque, diciamo, c'è una percentuale tra l'8 e il 10% di persone omosessuali, quindi evidentemente anche nel Parlamento. Ma anche nel PDL del Bunga Bunga ci ma sono... certo, ma certo, nel Bunga Bunga è particolare, poi mi risulta, però vabbè. Lei non può farci qualche nome tanto per divertirci? No. Alla Cecchi Paone? No, io non li so, ecco. Non amo fare i nomi, Sì, cioè non amo dire sì, ma io quello... sì, però tra di noi etero tra e tra di noi gay ci riconosciamo facilmente, no? Ma sì, è chiaro che... ma è una questione di sensibilità, le sicuramente. faccio un nome, Formigoni, diciamo la verità. No, ma... Formigoni è uno dei nostri. Formigoni, lui non lo sa, ma lo sanno tutti. Ma io l'ho scritto nel libro che secondo me Formigoni è l'uomo più femminile il politico più femminile, ma non è certo una cosa offensiva. Ma lui è un metrosexual. Io lo potrei dire anche di lei questa sera. Io sono più metro che sexual, però scusi, No, metro della voglia quanto deve lavorare lei per essere metrosexual. Oh. Bello, come tiene a bada questa diventi idea? metrosexual così intanto ti devi depilare tutto, non ti Ma io accuso. sono depilato, davanti e adesso dietro. non voglio Ho fatto vedere. anche lo sbiancamento. Sì. Non voglio vedere. Neanche Riccardo. Vabbè, insomma. Comunque tornando... Io voglio vedere invece. No, lascia perdere. No. Dopo. No, dicevo, tornando alla politica. Devi fare tutti i cosi, cioè c'è un... Sì, c'è un lavoro. Devi fare tutti qua i cosi, Sì, insomma. sì. Vabbè, Come insomma, Malgioglio. Malgioglio... No, non l'ha mai detto neanche lui. Allora, Ecco, spiegami perché. No, domanda seria. Vendola, sappiamo. Però non dichiara mai, non si fa mai vedere, si vergogna del fidanzato, predica bene e razzola male. Ma io questo lo dico anche nel libro. Questa idea che noi della solitudine dell'omosessuale io la trovo abbastanza, insomma, che non ci fa del bene, ecco. Le persone pubbliche, noi nonostante noi siamo delle persone che devono dare degli esempi, soprattutto chi è nelle istituzioni, e questa idea dell'omosessualità, della solitudine dell'omosessuale che rivendica diritti, però è solo, è un simbolo che non si capisce per chi li rivendica questi diritti. Quando io a Niki ovviamente potete immaginare quanto sono legata, lui è un compagno col quale vive, che ama, e però ma non è che dico che deve ostentare, però non c'è niente di male se forse quel suo compagno fosse stata una compagna, non avrebbe avuto nessun problema a vivere serenamente una vita normale con la sua compagna, il suo compagno, andare in giro. E questo io dico, io penso che bisogna anche sul piano simbolico, sul piano della comunicazione, superare questa idea della solitudine dell'omosessuale, perché l'omosessualità non è solo legata al sesso, ma è, come sappiamo benissimo, è legata al sesso come l'eterosessualità, ma è legata all'amore. L'amore si porta dietro il sesso, ovviamente. È legata all'amore e mai viene associata all'amore l'omosessualità, viene associata solo alla sessualità, e è questa la vera tragedia italiana. Ecco, un'altra tragedia italiana, secondo un'indagine europea, che il paese più omofobo d'Europa è la Lituania e il secondo è l'Italia. Esatto. Ma com'è possibile? È possibile, anche perché purtroppo noi sappiamo bene qui dentro quanto non abbiamo costruito in questi anni nessun anticorpo a questa. Non è che gli anticorpi all'omofobia si costruiscono così, senza che succeda niente e senza che facciano nulla le istituzioni soprattutto.